Basta, ho perso quella moto Non mi va bene il fatto che io perdo moto Perdo veicoli belli Mi ero affezionato, mi avevo accompagnato per delle missioni Perché volano le cose? Oh Gesù, eh no, non volevo Non volevo, non volevo, non volevo Sali, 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 che ce la fai, sali che ce la fai Ci siamo, ci siamo, siamo arrivati Perderò anche questa moto Sali dal retro Quale è retro? Come? Spiegatemi come faccio a salire dal retro io Qua? Sorry Oh, come si è stato Hey, man Nice job getting that phone message What's up with Jizzy? Dead So what's the plan? T-Bone Security got here real early They got men on the road watching over the pier Hey, ok Yeah, yeah, I see you That was Wuzi's boys, they're in place Look down by the side entrance Shit, they heading up to the roof Shit, me now we're gonna have to take our T-Bones Oh, cazzo Oh, cazzo Ah, eccolo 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 Oh, shit He'll see the bodies on the roof It's too late, man He's dripping out Smoke grenades So much for surprise Come on, we gotta take these fools right now Posso sparare al rider Dove c'è il T-Bone Dobbiamo andare? Cioè non ho capito se dobbiamo andare oppure no Ballast del cazzo Ah, dobbiamo scendere per forza La moto, ma dai Ah, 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 ah Hey, T-Bone Perché? Perché dico io Perché dico io Cesar, stai perdendo tempo Cesar Moto Sisar, sisar, sisar Mi di che è caduto giù Mi di che è caduto giù È caduto giù Eh, porco cazzo Porco, porco cazzo Andiamo, sisar Oh, cazzo Che cazzo Chi è, chi è, chi è Che mi sperata di... Da quel bastardo Che amore Oh, scendere Scendere Non è questo Che ci viene da cercare poco qui sotto Cesar Oh, cazzo Cazzo Mendez, vedo te, rifa Motherfucker Mel Hey, rider Shermhead Where do you think you're going? Can't stop me He's in for those boots Don't worry about it, I got this Oh, cazzo Oh, cazzo Oh, cazzo Oh, cazzo Dove ho ammazzare Dove ammazzare Dove ammazzare rider Non ho capito Questa cosa Dove ammazzare rider? Ha preso una barca Dove ammazzare rider? Oh, cazzo Oh, cazzo Rider Oh, cazzo Oh, cazzo Oh, cazzo Oh, cazzo Oh, cazzo Ma non sta Ma non sta Un pezzo di merda Oh, sta bruciando la barca Quindi esploderà Eh sì, carissimo Non ho un moto Non ho un veicolo Non ho niente Deve spostarmi attualmente Guiderò per le campagne Grazie Torino's last fact Carl, è Woozie Ho qualche informazione per te Hey Woozie, cosa è il business? Il mio manco ha trovato quella van che stavi cercando Con il helipad E il Torino? Sì, è il Apparentemente Sì, è about to take some merchandise and cut up a helicopter They've already started loading boxe Something about Torino don't add up Holla back if you hear something Torino sta saniato a porto di un helipotter di un helipotter vicino belli è fermato Ok Andiamo, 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 andiamo Veloce, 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 veloce Ok, siamo arrivati siamo arrivati Eccolo Oh cazzo Vai, vai, vai Aia Ok, vabbè Pezzi di merda Pezzi di merda Sali Sali A fanculo No, ce ne sta andando Ce ne sta andando Ce ne sta andando Dov'è Dov'è Non lo vedo No, non mi fa saltare Sali Oh cazzo Ah vai da arrivare davanti scendi scendi preso preso a carolo ett e Tu sei un vero in L.S. Mi parlavo con i miei figli. Non con le mie persone, non. La cosa ancora è vero. Mano, ho avuto dei ragazzi che avevo riuscito con che avessero le loro torno a me. Sì, ma... Cosa farei? Un vero? Era mio ragazzo. E l'ho matto! Un vero ragazzo, eh? Un vero ragazzo, hai ragazzo? Sì? Sì? Non. For real? Sì. Magari tu sei certo, ma... Sì. Tu stai forte sui me, ma... Tu hai fatto qualcosa di bene, eh? Sì, tu hai fatto. Ma questo non è ancora più. Ma cosa hai fatto? Well... Voi i miei amici hanno una fabbrica. E la forma che io vedo... Se tu prendi questo, tu avessi lasciato i negozi per bene. Hmm... Hmm... C.J. Chi è questo? Io lavoro per Woozie. Mi ha detto di chiamarti. Allora, cosa c'è? Sto riguardo un'auto con esplosivi per farvi la fabbrica. Trovi al garage, a lontano. Cool. Ci sarò in un minuto. Ok, vai a prendere l'auto dal bombarolo. Ok... E via! E si va! Dunque, niente, raga. Sti missioni in tutti a San Andreas non finiscono più. È un gioco lunghissimo! Che poi... Io se vedo le statistiche... Si posso vedere? Tipo... Sì. Missioni cominciate! Superate 59! In tutto questo abbiamo fatto anche 103.000 dollari, eh! Ancora non devo comprare nessuna casa. Sono un grande io. La mia casa e il mio garage, insomma. Sì. Sì. Siamo arrivati. Eccomi. Sì. Eh, man. Si riempita? Si è in grado. Si riempita. Si riempita. Si riempita di casa per uscire la lab. Mi sento un timer di delay per dare il tempo per uscire. Cool. Buon viaggio! Grazie, bello. Grazie, bello. Grazie bello Per quelle cose che ho a tempo Mi ho dato dentro il laboratorio di crack Ma se tipo vado a sbattere con la macchina E si attiva la bomba Ma spero proprio di no Spero proprio di no Comunque sì regà Penso che GTA 4 lo porteremo Non so se subito dopo Questo Non lo so Devo vedere Devo vedere È una cosa che devo valutare Ok ci siamo No Vai alzati No merda Eh Nessun local Bastard Blasting On our homeboys Blast the moron Open the gate Anfami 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 Usa la rampa Ok Ok Non ancora Non fame Ok Ok Lì la devo mettere Tutta gente Nuda Gente Nuda È uscita dal magazzino Oh cazzo Quarta secondi per uscire insomma Quarta secondi per uscire insomma Qui c'è il cancer principale Ma c'è sì Ah ok Quella rampa lì Non fame Via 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 Quanto è fallita come cosa Ah no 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 Girati girati Perfetto Lavoro pulito 3-4 palottone in corpo Ah va bene Poteva capitare Può capitare Certe volte Qualcosa Scusi Non volevo Quello che succede È Las Venturas Ma la Roma San Francisco Che ora? Che c'è una cosa Certo ti ho i soldi Certo Dovrei spendere Per una casuccia La Ok Oh Oh Che c'è una cosa Il sogno americano Ho acquistato prima casa Ok Ok Chiamato da uno sconosciuto e noi giustamente Ci andremo, giusto che sia Allora ragà, ho fatto Un po' di guida Su alla guida, ho fatto un po' di missili di scuola guida In cui mi ha sbloccato Questa missione di Caesar Vediamo un po' Vediamo un po' Devo salire di sopra Perché devo farla a piedi questa strada In cui magari È 50.000 Ce li ho L'avete acquistata Wong cars Cioè io acquisto la cosa Poi Vabbè Vabbè Poi si serve qui Vediamo cosa vuole Caesar Vediamo un po' di Vediamo e vi Vabbè Oh Sì so this is it huh the great new business venture that's supposed to save all of our worthless lives want to get in look i thought this was supposed to be our foot on the ladder i thought we were gonna make this place work hey it might look like we're playing cars but we actually plan it don't worry sweet baby we're about to go get our first project at last it works what works oh just a simple bit of electronic wizardry and intellectual bombast that hacks into the state of the art satellite immobilization technology on board our target vehicle i don't know what he just said but it's on yes it's on wait what's on this gadget is set to pick up on cell phone signals each time she makes a call it will give you the new location to stay close if you're going to get an updated position though okay for show good luck and see non perdere le 6 tracce chi le perde se non è la pita scuola qui dove fa sbindare la chiave 6 con il minimo danno ok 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 no sto vedendo le tracce porca cazzo e la real cazzo e la real cazzo e la vista l'ho vista e che cazzo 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 Non si ferma, ma dai Si è fermato Palle Falla sbandare Scusate raga Ma dovevo? Che cazzo Dovevo, ho distrutto Praticamente sta macchina Però che cazzo Un po' di sotto sta macchina però Comentrificare macchine per due cose su state In questa garage Le auto che rubi per il garage Si possono tornare il concessionario di Wong Ok Dai Dai Continuiamo Test drive Si ma non penso che è sweet Ok, let's go get those wheels Si ma non ho macchine io però Ho bisogno di una macchina Eh, si proprio I like this place, you know? No, è la polizia 8 A fa ancora, la polizia 8 è la polizia 8 sti cazzo Vai, Sisa Vai, Sisa Oh, è la polizia 9 sti è Ma questa è la polizia Ha qualcosa di generale Sì, so Cosa �ato Su Ho D'ho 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 Sio Sio everything from a different perspective that's all at first I thought he was just another acid cat okay some of the things he say I don't know man it ain't no bullshit hey you gonna become an alien hunter Holmes I'll take a rain check on now bandano ste macchine sbandano ste macchine concessionario arrivati ho paura di saperlo ho paura di saperlo yeah that sounds like a good idea all right cj it's time to roll ho paura ah you were maniac batti lo sapevo e vicino a season minchia c'è il nitro c'è il nitro oh gesù minchia la passepureus oh mamma no no vai la polizia no la polizia no polizia no polizia no c'ho la targa bugata c'ho la targa bugata non l'hai imparata sulla guida il nitro oh madre oh madre mia ok season that's enough fun let's get these cars back to the ground oh oh Questa è stata veloce! Possiamo pensare di tornare prima di andare in barbeque? Buona cosa, Walt! Mi scusi! Signorina! Oh mamma! Oh oh! Via, via, via! Oh madre! Ok, bene! No, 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 no! Vai, vai, vai! Ok, via! È un po' distrutta questa macchina! È un po' distrutta questa macchina! Oh Caesar! Oh Caesar! C'è un po' distrutta questa macchina! C***o, avevo cambiato la c***a. Deve avere una c***a in mezzo. Hey, Sizz. L'acqua è qui. Non è l'acqua mio. Hey, stiamo quasi vivendo una vita normale, eh? Questa è vicino da Grove Street, certo? Yeah, lo so, ma... Non posso farlo da parte della mia mamma. Momma... Sweet... Smo... Non posso farlo. Lo so. Quindi, cosa faremo sui? Si, è una situazione di t***, ma devo farlo un po' più lungo, ok? Ok, ma si preoccupi. Non stiamo cercando di perdere te ancora. C'è bene, Sizz. Buongiorno. Ehi, Carl! C'è un rap per te, Holmes. C'è un c***o che conosce un c***o che tratta di un c***o di c***o. Perfetto, andiamo. Perfetto, andiamo. Vai al porto. Ok. Allora... Qua finirà di merda. Già lo dico. Finirà veramente di merda. Sare sulla gru. Se è andato in giro, CJ. Ok, andrò a cercare il c***o. Mi guarda. Questa. Non mi guarda. Non devo spostare la macchina. Mi guarda. Non mi guarda. con la macchina deve essere la volta buona questa insomma ecco qua scagnozzi la macchina che c'è? ancora? no sisal evvivo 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 ah sisal ti deve ammettere sisal madre santa mi sembra che la lavagna l'ho sbloccato ah che bello ok ok perfetto che bello che bello che bello